Buongiorno belli, benvenuti nel mio canale. Questa volta non ci sono io, ma c'è la mia amica, che ha i capelli ondulati. Però non sapeva assolutamente come trattarli, sempre di liscia, sempre, sempre. Non sapeva come renderli più buccolosi, però il fatto che lei non li vuole voluminosi, li vuole solamente buccolosi. Io mi sono sorpresa tantissimo perché vi sono usciti dei ricci spettacolari. Ma non solo, lei non applica assolutamente nulla, non mette la cuffia sui capelli, dormiva, uscita, dormito proprio sul cuscino, così, senza ne legarne, niente, perché non è abituata. E li sono durati ben tre giorni. I boccoli sono usciti una favola e quindi io condivido con voi questo video. E soprattutto ho usato due prodotti della Lola Cosmetic, tutti e due. Uno è una crema arricciante e l'altro è un gel fissante. Scusate la mia voce, ma non ce li ho al mattina. Questo qua è il massimo che sono riusciti a tirare fuori. Ho usato il pettine, il Denman, ho creato questi ricci girando il pettine e fissandolo con la Lola Cosmetic. Per lavare i suoi capelli ho usato il mio balsamo. Con la bottiglione verde grande che vedete sempre nei miei video. Che sinceramente in questo momento non mi viene in mente il nome. Comunque la marca in Italia credo che non è la stessa. Costa 1,50 euro dal supermercato. Quello che uso la uso sia come parte per lavare i capelli sia per idratarli e stricarli. E sapendo che negli ultimi due mesi non sto comprando un shampoo, non sto utilizzando un shampoo, lei non l'ha usato. Io uso solo l'aceto. Mi passo il balsamo. Li faccio il massaggio. Dopodiché li streco, li pettino. Dopo che i capelli sono belli pettinati applico l'aceto di mela prima di uscire dalla doccia. Perché togli via tutto il grasso dei capelli. E la stessa cosa ha fatto anche lei. E ho usato questi due prodotti. Alla fine ho usato la vaselina. Perché la vaselina aiuta tantissimo a fissare i capelli ricci. Per chi non lo sa io sono praticamente quasi un anno di più che uso la vaselina. Che è veramente una tocca meravigliosa per i capelli ricci. Trova la pelle. Trova la pelle. Trova la pelle. Trova la pelle. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.